Un'intera nottata, buttato vicino. A un compagno massacrato. Con la sua bocca digrignata, volta al plenilunio. Con la congestione delle sue mani. Penetrata nel mio silenzio. Ho scritto lettere, piene d'amore. Non sono mai stato tanto attaccato alla vita. Un'intera nottata. Un'intera notto. Un'intera not cui sta infinito. Un'intera noto. Il rimanto. Un'interbava. Un'intera notico.